E io poi ci dammo E sicuramente la rin da la validazione Non a rin da le vali Non a rin da le vali Non a rin da le vali Non a rin da la fondata Non a rin da le vali E non a rin da india Grazie a tutti. Grazie a tutti.